Olio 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Filato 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 Comunque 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 Servire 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 Blocare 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 Aspettarsi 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 tonno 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 ulteriore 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 intelligente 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 olio olio per favore per favore filato filato comunque comunque servire servire bloccare bloccare aspettarsi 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 ulteriore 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 contro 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 insetto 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 fazzoletto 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 strisciare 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 angelo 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 Fiducia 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 Perficionare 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 Durante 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 Movimento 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 Lago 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 Contro Contro Insetto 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 Fazzoletto Fazzoletto Strisciare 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 Angelo Angelo Fiducia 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 Perfezionare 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 Presto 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 Abbastanza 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 apprezzare giovane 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 di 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 rosa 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 famoso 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 starnuto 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 solitario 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 apprezzare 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 giovane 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 di di rosa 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 starnuto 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 mal di stomaco mal di stomaco solitario solitario sentino deve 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 dolce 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 Dito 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 Dividere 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 Corto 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 Proprio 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 Boksauto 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 Bisogno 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 Deve Deve Dolce Dolce Dito Dito Dividere Dividere Corto Corto Proprio Proprio Box auto Box auto Vaso Bisogno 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 Attraverso Attraverso Lupo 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 Cioccolato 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 Xilofono Marzo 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 Mensola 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 Coca-Cola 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 Tavolo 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 Caro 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 Isola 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 Lupo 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 Cioccolato Cioccolato Xilofono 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 Marzo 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 Mensola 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 Coca-Cola Coca-Cola Tavolo Tavolo Caro Caro Isola Isola Perdere Strano Riempire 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 Fallimento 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 Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Genitori Mercato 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 Colpa Colpa Macchina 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 Dormire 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 Scogliattolo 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 Strano Strano Riempire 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 Fallimento Fallimento Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Genitori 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 Mercato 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 Colpa Mail Così Colpo Colpa Luminosa? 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 Obiettivo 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 Ritorno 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 Rumoroso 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 Accedere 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 Popolare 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 Quotidiano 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 abitudine privato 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 grado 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 luminosa luminosa obiettivo obiettivo ritorno rumoroso rumoroso accedere accedere popolare popolare quotidiano quotidiano abitudine abitudine privato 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 grado grado contare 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 loro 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 spazio spazio paio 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 arrabbiato arrabbiato stupido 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 giro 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 prendere un prestito preferito preferito discorso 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 contare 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 loro spazio paio paio arrabbiato arrabbiato stupido stupido giro prendere in prestito prendere in prestito preferito preferito discorso discorso sacco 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 condividere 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 spazzare spazzare insegnare vero? vero? trova trova ristabilire ristabilire differenza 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 magnete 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 scegliere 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 sacco sacco condividere condividere spazzare spazzare insegnare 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 ristabilire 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 differenza differenza magnete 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 scegliere scegliere morto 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 ombrello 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 aderire ragno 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 citare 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 patata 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 dimenticare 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 salato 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 conoscere cittadina cittadina morto morto ombrello ombrello aderire aderire ragno ragno citare patata patata dimenticare dimenticare salato salato conoscere conoscere cittadina cittadina ospedale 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 maniera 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 tirare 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 conoscere conoscere contenere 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 poteva ottavo polpo polpo amaro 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 signore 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 nulla nulla ospedale ospedale maniera maniera tirare contenere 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 poteva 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 ottavo ottavo polpo polpo amaro amaro signore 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 nulla nulla trascorrere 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 Gara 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 Giornale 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 Oceano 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 Altro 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 Lacrima Capitale Capitale Progettista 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 Splendere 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 Trascorrere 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 Gara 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 Giornale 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 Oceano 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 Altro Altro Terribile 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 Lacrima Lacrima Capitale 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 Progettista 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 Splendere Splendere Fornitura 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 Calma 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 Secondo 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 Comico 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 Pratica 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 Spingere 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 Volere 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 Nervoso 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 Perchè Raccogliere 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 straniero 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 fornitura calma calma secondo secondo comico comico pratica pratica spingere spingere volere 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 nervoso nervoso raccogliere raccogliere straniero straniero pensare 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 mezzo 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 intelligente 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 lavanderia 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 colla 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 tosse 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 scienza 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 entrata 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 stagno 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 di mezzo di mezzo sorgon intelligente sorgon di mezzo tosse scienza di fronte entrata stagno anche se anche se anche se anche se diffusione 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 fissare Fissare. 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 Chiaramente. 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 Perdona. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Diverso. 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 Ogni. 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 Diplomato. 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 Anche se. Anche se. Diffusione. Diffusione. Diplomato. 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 Essere d'accordo. Che cosa? Che cosa? Diverso. Diverso. Ogni. Ogni. Diplomato. Diplomato. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Capace. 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 Cartello. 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 Eccitare. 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 Pulito. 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 Secolo. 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 Guadagno. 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 Congratulazione. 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 Viaggio. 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 Nascondere. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Capace. Capace. Cartello. Cartello. Eccitare. Eccitare. Pulito. Pulito. Secolo. Secolo. Guadagno. Guadagno. Congratulazione. Congratulazione. Viaggio. Viaggio. Nascondere. Nascondere. Mente. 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 Seguire. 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 Misurare. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Grido. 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 Grido Febbre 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 Mostrare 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 Taxi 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 Corsa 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 Pazzo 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 Mente Mente Seguire Seguire Misurare Misurare Mal di denti Mal di denti Mal di denti Grido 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 Febbre Febbre Mente Locale Mostrare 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 pazzo passo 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 già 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 discutere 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 bagno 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 incidente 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 martello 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 spesso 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 Contanti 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 Esprimere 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 Causa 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 Passo Passo Già Già Discutere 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 Bagno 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 Incidente Incidente Martello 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 Spesso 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 Contanti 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 Scalders Contanti Contanti Esprimere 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 Causa Causa Gattino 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 Passatempo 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 Vasto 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 Sedersi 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 Aspettare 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 Male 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 Guida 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 Forma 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 Appena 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 Salvare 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 gattino gattino passatempo passatempo vasto vasto sedersi sedersi aspettare aspettare male male guida guida forma forma appena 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 salvare salvare odiare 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 ricco ricco in giro in giro in giro in giro soggetto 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 raccontare comm alto e Diana sconda min rahr ma adeg tom Ladro Settimo Settimo Stanco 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 Pace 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 Miracolo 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 Odiare Odiare Ricco Ricco In giro In giro Soggetto Soggetto Raccontare Raccontare Ladro Ladro Settimo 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 Stanco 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 ats Pace Pace Miracolo Miracolo Amichevole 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 Rotolo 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Aumentare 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 Dentro Coraggio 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 Sparare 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 Buio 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 Giungla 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 Premio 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 Amichevole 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 Rotolo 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 Amichevole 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 Spellare Forse Giungla. Premio. Premio. Dentifricio. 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 Ignorare. Ignorare. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea Zig-Zag Da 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 Di chi? Di chi? Di chi? Suolo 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 Pericoloso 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 Bene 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 A voce alta A voce alta A voce alta Fretta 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 Dentifricio Dentifricio Ignorare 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 Linea Zig-Zag Linea Zig-Zag Da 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 Di chi? Di chi? Suolo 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 Pericoloso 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 Bene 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 A voce alta. A voce alta. Fritta. Fritta. Globo. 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 Sopra. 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 Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Undicesimo. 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 Vacanza. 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 Guaio. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Senza. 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 Perchè. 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 Copia. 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 Globo. Globo. Sopra. Sopra. Al di fuori. Al di fuori. Undicesimo. Undicesimo. VACANZA. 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 GUAIO. GUAIO. CARTONE ANIMATO. CARTONE ANIMATO. SENZA. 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 PERCHÈ. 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 COPIA. COPIA. INTRODURRE. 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 GUSTO. GUSTO. gusto gusto scacchi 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 dizionario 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 ambulanza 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 condanna frase condanna frase condanna frase frustrare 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 Cerchio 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 Chiodo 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 Pilota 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 Introdurre Introdurre Gusto Gusto Scacchi Scacchi Dizionario Dizionario Ambulanza Ambulanza Condanna Frase Condanna Frase Frustrare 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 Pilota Sciopero Graziare Graziare Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Affamato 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 Noi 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 Imbarazzato Polvere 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 Potrebbe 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 sabbia qualunque qualunque sciopero graffiare maggior parte affamato noi imbarazzato polvere polvere potrebbe sabbia sabbia qualunque momento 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 attento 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 diventare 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 indossare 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 arachide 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 fortunato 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 sembrare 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 Ruvido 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Nessuno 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 Momento Momento Attento Attento Diventare Diventare Indossare Indossare Arachide Arachide Fortunato Fortunato Sembrare Sembrare Ruvido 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 I soldi I soldi I soldi Nessuno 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 Dovere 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 Teatro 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 Paura Importante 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 Ascolta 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 Salta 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 Sesto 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 Limite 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 Corretta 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 Stare in piedi Stare in piedi Dovere Dovere Teatro Teatro Paura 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 Importante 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 Ascolta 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 Salta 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 Sesto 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 Limite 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 Corretta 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 Presto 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 Pagminto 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 Trane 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 bolla bolla dolore dolore zona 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 giapponese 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 ragazzo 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 lavoro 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 presto pavimento pavimento trane trane bolla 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 dolore dolore ragazzo ragazzo lavoro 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 program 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 roma roma interessante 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 questi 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 è pure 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 pigro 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 tutti e due tutte e due Tutti e due. Capitano. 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 Ottenere. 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 Pubblico. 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 Coppia. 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 Interessante. Interessante. Questi. Questi. Pure. Pure. Pigro. Pigro. Disco. Disco. Tutti e due. Tutti e due. Capitano. Capitano. Ottenere. Ottenere. Pubblico. Pubblico. Coppia. Coppia. Regalo. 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 Francese. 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 Insieme. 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 Classe. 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 Mai. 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 Saldi. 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 Sbucciare. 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 Serratura. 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 Confuso. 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 Maniglia. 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 Regalo. Regalo. Francese. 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 Insieme. Insieme. Classe. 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 Mai. Mai. Saldi. Saldi. Sbucciare. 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 Serratura. Serratura Confuso Confuso Maniglia Maniglia Disegnare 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 Noioso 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 Maleducato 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 Cucina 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 Doppio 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 O O O O O Museo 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 Celebrare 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 Dare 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 Disegnare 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 Noioso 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 Maleducato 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 cucina cucina doppio doppio un altro un altro o o museo museo celebrare celebrare dare corona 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 paradiso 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 continua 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 perdonare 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 quale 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 onesto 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 una volta una volta una volta una volta una volta grotta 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 Persona Impaurito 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 Corona Corona Paradiso Paradiso Continua Continua Perdonare Perdonare Quale Onesto Una volta Una volta Grotta Grotta Persona Persona Impaurito Impaurito Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Primo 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 Sveglio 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 Mordere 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 Pezzo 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 Sangue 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 Lotto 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 Incontro Prezioso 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 Campo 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 Dietro a Dietro a Dietro a Primo Primo Sveglio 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 Mordere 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 Pezzo Pezzo Sangue Sangue Sveglio Campo A buon mercato A buon mercato Pettine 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 Tesoro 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 Storia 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 Genere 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 Qualcosa Qualcosa Abbraccio Abbraccio Pesante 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 Pettine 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 qualcosa qualcosa abbraccio abbraccio passaggio passaggio pesante pesante soleggiato soleggiato volontà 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 metallo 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 certo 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 timido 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 vita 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 tra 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 ordine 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 avviso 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 palestra accanto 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 mento tranquillo entrerà avviso Timido. Vita. Vita. Tra. Tra. Ordine. Ordine. Avviso. Avviso. Palestra. Palestra. Accanto. Accanto. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Hanke. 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 Smussato. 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 drogheria drogheria rompere vicino di casa ancora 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi cinese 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 permettere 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale hanche smussato smussato drogheria drogheria rompere rompere vicino di casa vicino di casa vicino di casa ancora ancora escursioni a piedi escursioni a piedi cinese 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 portare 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 l'uomo po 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Vincitore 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 Liscio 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 Fuga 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 Cravatta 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 Sì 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 Piatto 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 Portare Portare Solo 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 Pacco Pacco Mal di testa Mal di testa Magna Vincitore Vincitore Visleto Viscito Vincitore Liscio Liscio Fuga Fuga cravatta cravatta sì sì piatto piatto passato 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 pella canestro pella canestro pella canestro pella canestro avventura desiderio meravigliarsi preferire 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 conservare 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 significare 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 prendere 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 vertiginoso vertiginoso passato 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 pellacanestro avventura avventura desiderio desiderio meravigliarsi meravigliarsi preferire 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 conservare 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 significare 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 prendere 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 vertiginoso vertiginoso castello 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 assistere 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 filma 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 rifiuto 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 il quarto il quarto il quarto il quarto rispetto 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 linguaggio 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 elicottero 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 delizioso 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 castello castello assistere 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 film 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 il rifiuto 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 il quarto il quarto il quarto rispetto rispetto Dove? Dove? Linguaggio Linguaggio Elicottero Elicottero Delizioso Delizioso Palazzo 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 Leggere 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 Villaggio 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 Spiagge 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 Irritato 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 Ingegnere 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 capire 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 vario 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 sentire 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 medicina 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 palazzo palazzo leggere leggere villaggio villaggio spiagge spiagge irritato irritato ingegnere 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 capire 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 Vario Vario Sentire Sentire Medicina Medicina Generalmente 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 Costruire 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 Data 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 Tradizionale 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 Favore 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 Taglia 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 Linea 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 Lisette Taglia Paglia A Scalata Generalmente Costruire Costruire Data Data Tradizionale Favore Taglia Linea Linea Appartenere Appartenere Vista Vista Scalata Scalata Erba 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 Allievo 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 Azienda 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 Parecchi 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 Credere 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 Questo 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 Aspro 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 Marmellata Creare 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 Erba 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 Allievo Allievo Azienda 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 Parecchi Parecchi Credere Credere Creare Creare Questo Creare Creare Simpatico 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 Diligente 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 Costa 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 Scambio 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 Lamentarsi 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 Spiegare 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 Pome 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 Meta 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 Vela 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 Poesia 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 Niente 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 Diligente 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 Costa Costa Scambio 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 Lamentarsi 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 Come Comet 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 vela poesia poesia niente niente velocemente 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 fra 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 soffio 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 lingua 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 gettare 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 riparazione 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 sposare cura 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 posare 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 parete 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 velocemente velocemente fra fra soffio soffio lingua lingua gettare gettare riparazione riparazione sposare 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 cura cura posare posare parete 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 utile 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 generale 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 difficile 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 primestre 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 crescere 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 circo circo natale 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 moderno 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 鐘o GARBAROBA GUARBAROBA GUARBAROBA Meglio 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 Utile Utile Generale Generale Difficile Difficile Primestre Primestre Crescere Crescere Circo Circo Natale Natale Moderno Moderno Guarda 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 Edu Guarda Guarda Regno Passere Meglio Meglio Perfetto confortevole prestare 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 così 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 immagine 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 minuscolo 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 mossa mossa stazione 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 dinosauro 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 scusarsi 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 silenzioso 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 Confortevole Confortevole Prestare Prestare Così Così Immagine Immagine Minuscolo Minuscolo Mossa Mossa Stazione Stazione Dinosauro Dinosauro Scusarsi Scusarsi Silenzioso Silenzioso Scusarsi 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 Scusarsi